Stai a dire qui in Issa Senta Senta Arantù Anno se deve Stai a nera notte questo qua con la maglia bianca i pantaloni ci rimane marroni questo qua dodici e mi devo affasare la premita dodici un po' brava, benvenuti di bambini e il teserano brava, benvenuti di bambini Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 . a tutti. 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 a tutti. . tutti. tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. tutti. a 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 tutti. tutti. a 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 tutti. tutti. a tutti. a tutti. tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. tutti. a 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 tutti.